Che cosa dispone l'articolo 8 del decreto 102/2014? L'articolo 8 del decreto legislativo 102/2014 sancisce l'obbligo di diagnosi energetica per due categorie di imprese. A supporto del decreto è stato emanato il documento di chiarimenti che è stato pubblicato sul sito del Ministero dello Sviluppo Economico a maggio di quest'anno e ad ottobre di quest'anno sono state pubblicate anche le FAQ. La definizione di diagnosi energetica è contenuta all'articolo 2 della direttiva 27 del 2012 dell'Unione Europea. La diagnosi è intesa come una procedura sistematica per avere un'adeguata conoscenza del profilo di consumo energetico sia di un edificio che di un gruppo di edifici, che di attività industriali, commerciali, servizi pubblici e privati. La procedura è finalizzata a individuare gli interventi di miglioramento dell'efficienza energetica del sistema ed è molto importante l'aspetto di divulgazione dei risultati. Prima categoria di imprese soggetta all'obbligo è costituita dalle grandi imprese, cioè quelle con effettivi superiori a pari a 250 oppure contemporaneamente con fatturato annuo superiore a 50 milioni di euro e bilancio annuo superiore a 43 milioni di euro. Ai sensi dei testi di riferimento però non sono soggette all'obbligo solo le grandi imprese autonome, ma anche quelle che risultano tali per effetto di associazione e collegamento e quelle che hanno legami con enti pubblici in base al tipo di ente e a certi valori soglia. Seconda categoria obbligata è quella delle imprese che beneficiano della rideterminazione degli oneri generali di sistema elettrico, a patto che siano iscritte nell'elenco della Cassa Conguaglio per il settore elettrico ai sensi del decreto del 5 aprile del 2013. Non sono obbligate alla diagnosi energetica le pubbliche amministrazioni, sono esonerate da una diagnosi energetica ex novo le imprese che contengono un'analisi energetica all'interno di sistemi di gestione conformi agli standard normativi, purché l'analisi energetica sia conforme al quadro normativo relativo alle diagnosi energetiche. E inoltre per quanto riguarda le imprese multisito sostanzialmente non è necessario che la diagnosi venga eseguita su tutti i siti dell'impresa, ma si può aderire a una procedura di campionamento purché appunto il numero di siti sia proporzionato e sufficientemente rappresentativo per avere un quadro fedele della prestazione energetica delle imprese e poter bene individuare appunto gli interventi di miglioramento dell'efficienza energetica del sistema. Appunto questo numero di siti inferiore al numero di siti totali dell'azienda può essere accolto per rispondere all'obbligo. La diagnosi energetica deve essere eseguita entro il 5 dicembre del 2015 e presentata all'Enea entro il 22 dicembre del 2015. In questo contesto, quale ruolo ricopre l'Enea e quali compiti svolge? L'Enea deve istituire e gestire una banca dati che contenga l'anagrafica del soggetto che segue la diagnosi energetica, l'anagrafica dell'impresa obbligata, la data di esecuzione della diagnosi energetica e il rapporto di diagnosi energetica. Ancora l'Enea esegue i controlli su una percentuale statisticamente significativa della popolazione di imprese soggette all'obbligo, in particolare deve controllare tutte le diagnosi che vengono eseguite da auditor interni all'impresa. Inoltre, entro il 30 giugno di ogni anno a decorrere dal 2016 l'Enea deve presentare al Ministero dello Sviluppo Economico e al Ministero dell'Ambiente e della Tutela del Territorio e del Mare l'indicazione dello stato di adempimento all'obbligo e anche un rapporto proprio statistico sulle attività diagnostiche eseguite. L'Enea ha messo a disposizione sul sito dell'Agenzia Nazionale per l'Efficienza Energetica, alla voce per le imprese a seguire diagnosi energetica, una serie di documenti. Si segnalano quelli presenti nella parte centrale della pagina, che sono i documenti che devono essere necessariamente trasmessi all'Enea per adempiere all'obbligo. L'Enea si augura che la diagnosi energetica venga intesa come un'opportunità per le imprese di risparmio energetico, di conseguenza di risparmio economico in bolletta, e anche un'opportunità di vantaggio economico, in quanto l'adozione di tecnologie efficienti può attirare nuovi clienti, quindi si può aprire la possibilità di creazione di nuovi posti di lavoro e quindi in senso ampio si può combattere la crisi economica.